Ciao, sono Pierpaolo Manca. In questo video ti farò vedere quali sono i primi accordi da conoscere per suonare gli standard jazz e la bossa nova. Iniziamo con gli accordi più semplici, le triadi, con la tonica sul do della sesta corda, ottavo tasto, a seguire il do sulla quinta corda, terzo tasto, e quindi il do sulla quarta corda, decimo tasto. Se iniziamo con la nostra triade Do, Mi, Sol e scendiamo progressivamente fino a La, avremo Do maggiore, Do maggiore con la settima maggiore, formato dalle note Do, Si, Mi e Sol, rispettivamente la tonica, settima, terza e quinta dell'accordo di Do maggiore, Do settima, formate dalle note Do, Si bemolle, Mi e Sol, Do sesta, formato dalle note Do, La, Mi e Sol. Ora vediamo l'accordo minore, quindi partendo dalla nostra triade di Do minore, Do, Sol, Do, Mi, Sol, in cui la terza maggiore diventa minore, terza minore, iniziamo dal Do minore, scendiamo sempre di un semitono sotto dal Do al Si, quindi avremo Do minore con la settima maggiore, dal Si bemolle, dal Si a Si bemolle, Do minore settima, dal Si bemolle a La, Do minore sesta. Quindi Do minore con la settima maggiore, Do minore settima, Do minore sesta. Dal Do minore settima costruiamo il Do minore settima con la quinta bemolle, scendendo di un semitono dal Sol al Sol bemolle. Quindi avremo questa posizione: Do, Si bemolle, Mi bemolle, Sol bemolle. Per concludere abbiamo l'accordo diminuito, in cui dalla settima minore abbiamo la settima diminuita, cioè il Si doppio bemolle. Quindi avremo Do, Si doppio bemolle, Mi bemolle, Sol bemolle. Ora passiamo agli accordi costruiti sul terzo tasto. Iniziamo dal Do maggiore, Do, Sol, Do, Mi. Anche qua scenderemo dal Do a La, Do, Si, Si bemolle, La. Questo sarà il percorso, quindi Do maggiore, Do maggiore con la settima maggiore, formato dalle note sempre Do, Sol, Si, Mi, Do settima, formato dalle note Do, Sol, Si bemolle, Mi e Do maggiore sesta. Qua dobbiamo fare un po' di stretching, ma è possibile arrivarci. Do, Sol, La, Mi. Ora passiamo all'accordo minore. Abbiamo quindi il nostro Do maggiore, il Mi diventa bemolle, e abbiamo il nostro Do minore. Quindi Do minore, Do minore con la settima maggiore, Do minore settima e Do minore sesta.
Da questo passiamo all'accordo semidiminuito, quindi Do minore settima. Scendiamo di un semitono dal Sol a Sol bemolle e abbiamo Do, Sol bemolle, Si bemolle, Mi bemolle. Ora dal Si bemolle scendiamo ancora di un semitono, arriviamo al Si doppio bemolle e abbiamo il Do diminuito, formato quindi dalle note Do, Sol bemolle, Si doppio bemolle, Mi bemolle. E infine abbiamo la decima posizione, in cui abbiamo il Do al decimo tasto, il Sol sul dodicesimo, il Do sul tredicesimo e il Mi sul dodicesimo. Do, Sol, Do, Mi. Anche qua scendiamo, quindi dal Do fino a La. Do maggiore, Do, Sol, Do, Mi. Do, Sol, Si, Mi. Do maggiore con la settima maggiore. Do settima. Do, Sol, Si bemolle, Mi. Do sesta. Do, Sol, La, Mi. Ora abbiamo l'accordo minore. Do, Sol, Do, Mi bemolle. Do minore con la settima maggiore. Do minore settima. Do, Sol, Si bemolle, Mi bemolle. Do minore sesta. Do, Sol, La, Mi bemolle. Ora dal Do minore settima ricaviamo l'accordo semidiminuito scendendo dalla quinta da Sol a Sol bemolle. Avremo Do, Sol bemolle, Si bemolle, Mi bemolle. E infine accordo diminuito Do, Sol bemolle, Si doppio bemolle, che è quindi La, Mi bemolle. Naturalmente l'armonia jazz è molto più complessa, ma con questi primi accordi abbiamo comunque la possibilità di eseguire uno standard jazz. Una volta che padroneggi la tonalità di Do maggiore, puoi anche muoverti in altre tonalità, quindi per esempio dal Do al Re. Parti dal Re maggiore, Re maggiore con la settima maggiore, Re settima, oppure Si bemolle maggiore, Si bemolle settima, Si bemolle maggiore sesta, Si bemolle minore settima e così via con tutti gli accordi. Bene, per oggi è tutto. Se ti è piaciuta la lezione, non dimenticarti di iscriverti al mio canale. E se vuoi avere notifiche sui miei prossimi video, clicca sulla campanella.